Via, 40, alto destra 5 lunga, alto chiude 4 più, diventa 4 meno lunga 100, giù dai, poco tardi tornate sinistra, 120, sconnessi, via tutto giù, attenzione, tardi sinistra 5 lunga, per doppia attenzione sinistra 3, sinistra 3, in, destra 2 scivola, destra 2 scivola per, tardi destra 4 più, tieni, in uscita sconnesso, intornante sinistro, in, destra 5 piena lunga, sconnessi, 70 mossi, occhio ai salti qua eh, destra 5 corta, tieni, subito sinistra, presto sinistra piena lunga, diventa il cartello 4, tieni, eh, tardi destra 4 meno, 30 sconnessi, destra 5 sconnesso, tieni, per sinistra 5 piena, tieni, in, tardi destra 5 meno, tieni, è poco tardi sinistra 4 meno, tieni, in, molto tardi destra 4 lunga veloce, per, per, sinistra 1 più, chiude eh, ok, per, tardi attenzione destra 3, e sinistra piena lunga, tieni, è poco tardi destra 5 piena, 50, attenzione destra 5 tieni, subito molto tardi sinistra 4 meno, lunga tieni, in, a destra 5 piena, 70, via giù, tutto giù, non mollare mai, vai, poco tardi sinistra 3, sinistra 3, diventa 4, subito alto, destra 5 piena, diventa tardi 5 meno piena, per, sfiora destra 4 meno corta, in, dosso e sinistra 5 piena, tieni, per attenzione destra 4 meno, tieni, attenzione subito sinistra 4 veloce, tieni, è subito tardi, alto destra 4 più, chiude 3, tieni, subito sinistra 3, subito presto destra 4 veloce, in, sinistra piena, per sinistra 5 veloce, tieni, in, destra 5 lunga lunga, poi tieni, in, sinistra piena, 50, doppia, doppia attenzione, stacca sinistra 2 più, per, tardi destra 3 lunga, poi tieni, in, sinistra 3, apre 5 piena, tieni, subito sconnesso destra 5 veloce, diventa 5 tieni, subito sinistra 3, è, tardi destra 3 più, corta, veloce, in, tardi destra 3, in, tardi sinistra 5 meno, piena, tieni, sconnessa, è, molto tardi, attenzione destra 3 meno, vuoto chiude 2 più, è, tardi sinistra 2, su fine sporco, cazzarola, via, ok, A spittere secondi è levato, guidato bene secondo me, o no? Sì.